quel cervo di ieri come se lo vuoi prendere, quello lo prendi. Sai che è passato Babbo Natale per te? Vieni a vedere. Vai a vedere sotto l'alberino. No, quelli sono le nostre paste. Vai a vedere sotto l'alberino. Che è passato Babbo Natale. Hai visto? Babbo Natale ti ha portato il regalino.